Telefono. Pure, tu sapevi che ti veniste con il cellulare? Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Fratelli, redenti dal sangue prezioso di Cristo, riconosciamo le nostre infedeltà e invochiamo il perdono da Dio. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli, che ho molto peccato, in pensieri, parole, opere ed omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa. E supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà.
Preghiamo. O Padre, che in questo giorno per mezzo del tuo unico Figlio hai vinto la morte e ci hai aperto il passaggio alla vita eterna, concede a noi che celebriamo la Pasqua di Resurrezione di essere rinnovati nel tuo Spirito per rinascere nella luce del Signore risorto. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dagli Atti degli Apostoli. In quei giorni Pietro prese la parola e disse: «Voi sapete ciò che è accaduto in tutta la Giudea, cominciando dalla Galilea, dopo il battesimo predicato da Giovanni, cioè come Dio consacrò in Spirito Santo e potenza Gesù di Nazaret, il quale passò beneficando e risanando tutti coloro che stavano sotto il potere del diavolo, perché Dio era con lui. E noi siamo testimoni di tutte le cose da lui compiute nella regione dei Giudei e in Gerusalemme. Essi lo uccisero appendendolo a una croce, ma Dio lo ha risuscitato al terzo giorno e volle che si manifestasse non a tutto il popolo, ma a testimoni prescelti da Dio, a noi che abbiamo mangiato e bevuto con lui dopo la resurrezione dai morti. E ci ha ordinato di annunciare al popolo e di testimoniare che egli è il giudice dei vivi e dei morti, costituito da Dio. A lui tutti i profeti danno questa testimonianza. Chiunque crede in lui riceve il perdono dei peccati per mezzo del suo nome. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Questo è il giorno che ha fatto il Signore, rallegriamoci ed esultiamo. Questo è il giorno che ha fatto il Signore, rallegriamoci ed esultiamo. Rendete grazie al Signore perché è buono, perché il suo amore è per sempre. Dica Israele, il suo amore è per sempre. Questo è il giorno che ha fatto il Signore, rallegriamoci ed esultiamo. La destra del Signore si è innalzata, la destra del Signore ha fatto prodezze. Non morirò, ma resterò in vita e annuncerò le opere del Signore. Questo è il giorno che ha fatto il Signore, rallegriamoci ed esultiamo. La pietra scartata dai costruttori è divenuta la pietra d'angolo. Questo è stato fatto dal Signore, una meraviglia ai nostri occhi. Questo è il giorno che ha fatto il Signore, allegriamoci ed esultiamo. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Colossesi. Fratelli, se siete risorti con Cristo, cercate le cose di lassù, dove è Cristo, seduto alla destra di Dio.
rivolgete il pensiero alle cose di lassù, non a quelle della terra. Voi infatti siete morti e la vostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Quando Cristo, vostra vita, sarà manifestato, allora anche voi apparirete con Lui nella gloria. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. La sequenza. Canta. Sequenza. Alla vittima pasquale si innalzi oggi il sacrificio di lode. L'agnello ha redento il suo gregge, l'innocente ha riconciliato noi peccatori col Padre. Morte e vita si sono affrontate in un prodigioso duello. Il Signore della vita era morto, ma ora vivo trionfa. Raccontaci, Maria, che hai visto sulla via, la tomba del Cristo vivente, la gloria del Cristo risorto, e gli angeli suoi testimoni, il sudario e le sue vesti. Cristo, mia speranza è risorto, precede i suoi in Galilea. Sì, ne siamo certi, Cristo è davvero risorto. Tu, Re vittorioso, abbi pietà di noi. Il Signore sia con voi. Con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. Il primo giorno della settimana, Maria di Magdala si recò al sepolcro di mattino, quando era ancora buio, e vide che la pietra era stata tolta dal sepolcro. Corse allora e mandò da Simon Pietro e dall'altro discepolo quello che Gesù amava e disse loro: hanno portato via il Signore dal sepolcro e non sappiamo dove l'hanno posto. Pietro allora uscì insieme all'altro discepolo e si recarono al sepolcro. Correvano insieme tutte e due, ma l'altro discepolo corse più veloce di Pietro
e giunse per primo al sepolcro. Si chinò, vide i teli posati là, ma non entrò. Giunse intanto anche Simon Pietro, che lo seguiva, ed entrò nel sepolcro e osservò i teli posati là e il sudario, che era stato sul suo capo, non posato là con i teli, ma avvoltolo in un luogo a parte. Allora entrò anche l'altro discepolo, che era giunto per primo al sepolcro, e vide e credette. Infatti non avevano ancora compreso la scrittura, che cioè egli doveva risorgere dai morti. Parola del Signore. Sì, ne siamo certi, Cristo è davvero risorto. La liturgia di questa domenica di Pasqua ci fa pronunciare questa affermazione, che è l'affermazione che mette in risalto il cuore della nostra fede di credenti. Al centro della nostra fede c'è la fede nella resurrezione di Gesù, perché se Gesù non fosse effettivamente risorto, non avrebbe dimostrato in maniera chiara di essere Dio. E la nostra fede deve essere una fede che non vacilla, deve essere una fede sicura, quell'affermazione che la liturgia ci ha fatto pronunciare deve essere un'affermazione che ciascuno di noi è capace di pronunciare con tutto il cuore, con la piena convinzione. Sì, ne siamo certi, Cristo è davvero risorto. E questa nostra fede non è una fede basata sul nulla, è una fede basata sulla testimonianza di coloro che hanno visto Gesù dopo la resurrezione. Il brano del Vangelo ci diceva che le donne si recarono al mattino al sepolcro e non trovarono il corpo di Gesù. Avvisarono gli apostoli e al sepolcro si recarono Simon Pietro e l'altro discepolo, quello che Gesù amava, Giovanni. Arrivati al sepolcro videro i panni, videro tutto ciò con cui il corpo di Gesù era stato avvolto, raccolti in un luogo a parte, posati i teli posati là, e il sudario che gli era stato posto sul capo, non posato là con i teli, ma avvolto in un luogo a parte. Entrano nel sepolcro e questa visione fa loro credere che Gesù effettivamente è risorto. Videro e credettero. Questa mancanza del corpo di Gesù non gli fa pensare che il corpo di Gesù era stato rubato, era stato portato via, ma gli fanno credere che Gesù è ritornato in vita, è risorto. E a partire da questa loro esperienza, poi loro diventano i testimoni della resurrezione di Gesù. E San Pietro, uno dei due che era stato testimone della mancanza del corpo di Gesù, è colui che annuncia: noi siamo testimoni che essi lo uccisero appendendolo a una croce, ma Dio lo ha risuscitato al terzo giorno. Noi siamo testimoni. Il testimone è colui che vede e riferisce. Noi siamo testimoni che Gesù è risorto perché lo abbiamo visto noi dopo la resurrezione. Ed infatti Gesù, dopo la resurrezione, anche nelle domeniche che verranno, leggeremo i racconti delle apparizioni di Gesù. Gesù si fa vedere vivo e, facendosi vedere vivo, conferma che egli effettivamente è risorto. Quindi con la festa di Pasqua noi celebriamo questo elemento centrale, essenziale della nostra fede di cristiani,
la resurrezione di Gesù. Ma sapete bene che la festa di Pasqua è strettamente collegata con la celebrazione del battesimo. Nell'antichità il battesimo si celebrava soltanto la notte di Pasqua e anche oggi, quando è possibile, durante la notte di Pasqua, durante la veglia pasquale, si celebrano i battesimi. E nella seconda lettura San Paolo ci diceva che noi siamo risorti attraverso il battesimo che abbiamo ricevuti insieme con Cristo. Ma qual è la conseguenza di tutto ciò? Se siete risorti con Cristo, cercate le cose di lassù, rivolgete il pensiero alle cose di lassù. E allora la riflessione che ho da fare è che questa, se noi viviamo la nostra vita sulla terra con il pensiero rivolto al cielo, se cioè noi pensiamo che la nostra vita su questa terra non deve essere ispirata a criteri semplicemente umani, ma deve essere ispirata a quelli che sono gli insegnamenti che ci vengono dal Signore. L'esperienza che stiamo vivendo ci ha portato a riflettere su quella che è la nostra situazione e la nostra condizione di uomini. Noi pensavamo di essere onnipotenti, di non aver bisogno di Dio, di nessuno, di poter realizzare tutto quello che volevamo, di aver raggiunto il massimo, oppure con i momenti in cui desideravamo qualcosa ci rivolgevamo alla scienza, a questo, a quest'altro. Un virus invisibile ha stravolto la nostra vita, ha stravolto le nostre sicurezze, ha stravolto tutto, ha stravolto il mondo intero, ha stravolto i nostri criteri, quello è più importante, quello è meno importante, quello è ricco e quello è povero. Il virus non va a vedere se quello è un capo di Stato o quanti soldi c'ha. Di fronte al virus diventiamo tutti quanti sullo stesso livello e allora crolla tutto. Quella è la nazione ricca, non ci preoccupavamo tanto di aiutare le persone che erano nel bisogno, perché ogni nazione egoisticamente doveva vedere di arricchirsi sempre di più. Questa situazione ci ha fatto riflettere sul fatto che la nostra società è una società ingiusta, è una società in cui nelle mani di pochi è concentrata la ricchezza e tante persone muoiono di fame, senza andare a livello mondiale, ma anche restringendo quel discorso alle singole nazioni. Quante disparità esistono? Sì, adesso abbiamo riscoperto il senso della solidarietà, l'aiuto verso le persone che si trovano in situazioni di bisogno, ma una volta che sarà superata questa situazione di pandemia, noi che faremo? Cambieremo vita o ritorneremo come prima? E chi ha perso qualcosa in questo periodo cercherà di recuperare quello che ha perso, sempre come al solito a scapito di chi è più povero e chi è più debole. Facciamola sta riflessione, facciamola, perché niente avviene per caso. Il Signore, attraverso gli avvenimenti della nostra vita, ci vuole sempre insegnare qualcosa, e da questa situazione così dolorosa che stiamo vivendo e che ha colpito il mondo intero si può trarre un qualcosa di positivo, cioè può nascere una società di tipo diverso, dove effettivamente si dia più peso alla solidarietà, siano, se non abolite, perché questo non avverrà mai, le grosse disuguaglianze sociali, ma si dia più attenzione alle persone che hanno bisogno, si dia più cura al creato. Il Papa ha fatto un documento sul creato e i nostri, non dico i nostri italiani, ma i politici in genere, qualcuno l'ha trovato, ma adesso che siamo in casa ci fanno osservare che nelle città non c'è più smog, che a Venezia, nella laguna, sono tornati a saltare i delfini,
che gli animali praticamente, la natura, sta rivivendo, perché noi non stiamo vivendo, perché viviamo nelle nostre case e quindi non stiamo vivendo nella maniera sbagliata, dando, come è giusto che avvenga sempre, il grande rispetto che si deve alla natura e agli animali. E allora cogliamola questa occasione, vi dicevo, per riflettere, e quindi preghiamo col Signore che ci faccia uscire dalla situazione che stiamo vivendo, e noi viviamo con questa speranza. Diceva quel Papa stanotte che la speranza è un dono di Dio perché è una virtù teologale, è un dono di Dio che nessuno ci può rubare la speranza, perché la speranza ci viene da Dio. Quindi viviamo nella speranza, accettiamo l'invito che ci viene dalla liturgia di credere che Gesù è risorto, e che se è risorto significa che come ha sconfitto la morte può sconfiggere qualsiasi altro male, ma anche cogliamo questa occasione per riflettere sul senso della nostra vita, di modo che da questa Pasqua e al termine di questa situazione tragica che stiamo vivendo, quando ne usciremo potremo uscirne in maniera migliore, sia come singoli che come società. Credete in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra? Credo. Credete in Gesù Cristo, suo unico Figlio nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, e risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre? Credo. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne e la vita eterna? Credo. Questa è la nostra fede, questa è la fede della Chiesa, e noi ci gloriamo di professarla in Cristo Gesù nostro Signore. Amen. Cristo, nostra Pasqua, è risorto. Con gioia e gratitudine affidiamo al Padre ogni nostra necessità e speranza. Diciamo con fiducia: Padre della vita, ascoltaci. Padre della vita, ascoltaci. Conferma nella fede la tua Chiesa. La risurrezione del tuo Figlio la sostenga e la renda forte nella testimonianza, nella certezza che la morte è vinta e nella vita e la vita trionfa. Preghiamo. Padre della vita, ascoltaci. Illumina i governanti, i politici, i magistrati. Di fronte alle tenebre della morte e dell'iniquità si affidino alla luce del risorto per sostenere i poveri e gli innocenti. Preghiamo. Padre della vita, ascoltaci. Aiuta tutti i fratelli che vivono nella disperazione, nel non senso, nell'indigenza, a trovare nella risurrezione la forza per alzare lo sguardo e lasciarsi accogliere dal tuo abbraccio di amore. Preghiamo. Padre della vita, ascoltaci. Donaci la gioia della Pasqua, oggi e sempre, perché l'Alleluia sia il canto quotidiano della nostra fede e la certezza della risurrezione sostenga la nostra speranza. Preghiamo. Padre della vita, ascoltaci. Padre di infinita bontà, che ha liberato la nostra umanità dalla morte con la forza della risurrezione del tuo Figlio, sostieni il cammino dei tuoi figli, perché possiamo corrispondere con la coerenza della nostra vita cristiana alla grazia della redenzione. Per Cristo nostro Signore.
Pasqua con noi. Questa è l'ora di passare al regno del Padre. Questa è l'ora di lasciare le cose del mondo. Tutti quanti siamo chiamati alla mensa del Signore, tutti siamo chiamati al regno e abbiamo fede in Cristo. Chi ha fame venga a fare Pasqua con noi, chi ha sete venga a fare Pasqua con noi. Questa è l'ora di lasciare le cose del mondo. Questa è l'ora di passare al regno del Padre. Chi ha fame venga a fare Pasqua con noi, chi ha sete venga a fare Pasqua con noi. Questa è l'ora di passare al regno del Padre. Questa è l'ora di lasciare le cose del mondo. Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia, radunata nel nome di Cristo, possa offrire il sacrificio gradito a Dio, Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Esultanti per la gioia pasquale, ti offriamo, Signore, questo sacrificio nel quale mirabilmente nasce e si edifica sempre la tua Chiesa. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito In alto i nostri cuori. sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, proclamare sempre la tua gloria, o Signore, e soprattutto esaltarti in questo giorno nel quale Cristo, nostra Pasqua, si è immolato. È Lui il vero agnello che ha tolto i peccati del mondo. È Lui che morendo ha distrutto la morte, risorgendo ha ridato a noi la vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra e con l'assemblea degli angeli e dei santi canta l'inno della tua gloria. Santo, Santo, Santo il Signore, Dio dell'universo. Santo, Santo, Santo il Signore, Dio dell'universo. I cieli e la terra sono
Padre veramente santo, a te la lode da ogni creatura. Per mezzo di Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, nella potenza dello Spirito Santo, fai vivere e santifichi l'universo e continua a radunare intorno a te un popolo che da un confine all'altro della terra offra al tuo nome il sacrificio perfetto. Ora ti preghiamo umilmente, manda il tuo Spirito a santificare i doni che ti offriamo, perché diventino il corpo ed il sangue di Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Nella notte in cui fu tradito, egli prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, o Signore, proclamiamo la tua resurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale del tuo Figlio morto per la nostra salvezza, gloriosamente risorto e asceso al cielo, nell'attesa della sua venuta ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua Chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione, e a noi che ci nutriamo del corpo e sangue del tuo Figlio, dona la pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo Spirito. Egli faccia di noi un sacrificio perenne e a te gradito, perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri e tutti i santi, nostri intercessori presso di te. Per questo sacrificio di riconciliazione, dona, Padre, pace e salvezza al mondo intero. Conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra, il tuo servo e il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Francesco, il Collegio Episcopale, tutto il clero e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che hai convocato alla tua presenza. Conferma nell'impegno cristiano i tuoi figli, che oggi e del dono dello Spirito hai chiamato a far parte del tuo popolo, e fa che camminino sempre in novità di vita. Ricongiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli defunti e tutti i giusti che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme a godere per sempre della tua gloria, in Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tu, o Dio, doni al mondo ogni bene.
secoli dei secoli. Amen. Guidati dallo Spirito di Gesù e illuminati dalla sapienza del Vangelo, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della Tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai Tuoi Apostoli: vi lascio la pace e vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della Tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la Tua volontà, Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Dona a noi la pace. Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non son degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola ed io sarò salvato.
Gesù mio, io credo che sei realmente presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già avvenuto, io ti abbraccio e tutto mi unisco a te. Non permettere che mi abbia mai a separare da te. Eterno Padre, io ti offro il sangue preziosissimo di Gesù Cristo, in sconto dei miei peccati, in suffragio delle anime del purgatorio e per i bisogni della Santa Chiesa. Amen. Preghiamo. Proteggi sempre la tua Chiesa, Dio Onnipotente, con l'inesauribile forza del tuo amore, perché, rinnovata dai sacramenti pasquali, giunga alla gloria della resurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Prima di concludere con la benedizione, sento il dovere di ringraziare tutti coloro che hanno reso possibile che le celebrazioni giungessero nelle vostre case. Già durante tutta quanta la Quaresima c'è stata la messa tutti i giorni, la riflessione del centro d'ascolto, la Via Crucis, e ci vedete ogni domenica insieme, a me e Don Giuseppe, che siamo qui a vostra disposizione, al vostro servizio, per continuare ad alimentare la vostra vita cristiana, ma anche per qualsiasi altra necessità. Avete i nostri numeri di telefono, avete il modo come raggiungerci, per qualsiasi necessità tenete presente che noi siamo al vostro servizio. In questa settimana abbiamo avuto la possibilità di far arrivare nelle vostre case tutte le celebrazioni, tenendo conto delle disposizioni che abbiamo, perché non potevamo, qualcuno mi aveva chiesto se può partecipare, non si può partecipare, ci sono delle disposizioni molto corrigide, quindi abbiamo avuto l'organista, poteva essere altro che Alessandro,
Poi abbiamo avuto Angelo come il cantore ufficiale che ci ha fatto sentire con la sua voce stanotte la chiesa tremava. Poi abbiamo Francesco che ha fatto il lettore e ha sostituito con 10 chierichetti, quindi figuratevi voi, no? E poi un ringraziamento particolare a chi ha fatto le riprese, perché altrimenti noi potevamo stare qua, se non c'era nessuno che faceva le riprese e voi da casa non ci vedevate. Quindi sia Francesco che Gabriele che hanno dimostrato grande disponibilità. Da domani non manderemo con la messa tutti i giorni, quindi l'appuntamento rimane fissato per ogni domenica alle 10:30, sperando che queste domeniche siano 1, 2, ma non sappiamo, quindi man mano che saranno date a disposizione con noi ci adegueremo alle disposizioni nuove che saranno date. E adesso un augurio a tutti quanti. Vedete, la Pasqua di quest'anno è una Pasqua particolare, però io leggevo con una riflessione, non è la mia, e la voglio condividere con voi. Diceva che noi quest'anno viviamo la Pasqua come la prima Pasqua, come la Pasqua che vivettero gli Apostoli. Gli Apostoli erano chiusi in casa e noi siamo chiusi in casa. La motivazione è diversa. Gli Apostoli erano chiusi in casa perché avevano paura dei giudei, dei nemici di Gesù. Noi siamo chiusi in casa per paura del contagio. Però, anche se erano chiusi in casa, gli Apostoli erano nella gioia, perché avevano visto che Gesù è risorto. Quindi noi, se viviamo con questo spirito di fede, se siamo veramente certi, ci crediamo veramente che Gesù è risorto, se nelle nostre case facciamo entrare Gesù risorto, gli permettiamo, perché Lui vuole entrare, però noi gli possiamo chiudere la porta e lasciarlo fuori, ma se gli permettiamo di entrare nelle nostre case, e allora noi possiamo vivere questa Pasqua in tutta serenità. Perché non dimentichiamo che il dono di Gesù risorto è la pace, lo ascolteremo a Dio piacendo domenica prossima. Gesù si presenta nelle apparizioni, pace a voi. Se noi glielo permettiamo, Gesù entra nelle nostre case e ci dà il dono della pace. E se abbiamo il dono della pace riusciamo a vivere anche questo momento nel modo migliore. Un saluto a tutti quanti, voi un augurio ai bambini in modo particolare e agli anziani, che sono le persone che sono a noi più care, perché hanno più bisogno di attenzione, si trovano in situazioni particolari, alle persone ammalate. Ricordiamo quelli che ultimamente hanno avuto dei lutti in famiglia. E un saluto a tutti quanti voi, adulti, genitori, non genitori, ma adulti, soprattutto quei genitori che in questo periodo avete dovuto fare un grosso sacrificio, perché i bambini hanno bisogno di uscire. Possiamo uscire? La nipotina mia stamattina diceva: mamma, la giornata è bella, ma ce la facciamo una passeggiata oggi? Vagli a spiegare che non si può uscire, no? E quindi tenerli in casa, trovare cosa fare, passavo e mo disegniamo, però quando i giorni cominciano a diventare molti, quindi io veramente vi capisco la situazione che state vivendo, ma è così, dobbiamo accettarlo, e anzi vi invito ad accettare con le regole. Avete visto ieri a Milano? I contagi hanno iniziato di nuovo a salire, perché qualcuno ha pensato che è finito tutto. Non c'è nessuna cosa contro questo virus. Fin quando non ci sarà il vaccino, ci dobbiamo abituare a vivere in maniera diversa da come vivevamo. Non certamente chiusi in casa, perché sennò all'ultimo nasciamo tutte pacce. No, e non dove posso ai manicomi, ma i manicomi non ci sono manco. Ma a lungo andare non può. Però le regole saranno diverse. Non pensiamo che appena dice si può uscire, ritorneremo alla vita di prima. Dovremo usare le regole, chissà per quanto tempo, fin quando non sarà scoperto un vaccino o non sarà scoperta con una cura adeguata. Quindi preghiamo anche per questo, perché tutti vogliamo tornare alla vita di prima, però prima si scopre il vaccino, prima che si scopre come,
guarire da questa malattia, chiamiamola così, prima possiamo tornare alla vita di prima. Quindi preghiamo tra l'altro che il Signore illumini gli scienziati, gli studiosi che stanno facendo di tutto per vedere di studiare questo virus e trovare gli anticorpi necessari, perché al più presto possono farlo, perché tutti desideriamo ritornare alla vita di prima. No, qualcuno mi diceva, non se la viene, aspetta domenica che vivo, io sapete che sto vedendo i banchi vuoti. Poi una forte forza di immaginazione che mi immagino, non c'era settato Tizio, non c'era settato Caio, no, ieri mi ha telefonato una persona, così, non c'era fino a... Ma io come sapete che vi vedo in chiesa? Perché voi non mi pensate, vado a quel posto là, perché oramai ognuno prende il posto suo, no? Quindi io mi faccio la visione. C'è stato un sacerdote, non so se l'avete seguito, che si è fatto fare le foto dei parrocchiani e li mette sui banchi. Io non ho bisogno, grazie a Dio, di questo, perché ancora la fantasia mi funziona, però io vedo i banchi vuoti. E per non scoraggiarmi e per riuscire pure a parlare, perché non è facile, sapete, parlare con i banchi vuoti, allora mi immagino un canceratizio, quindi a tutti quelli che io con la mia immaginazione vedo presenti in questo momento mando i miei auguri, i miei saluti e la mia speranza è di poter al più presto ritornare in questa chiesa a celebrare qui insieme, ma chiediamolo qua al Signore come grazia e vi dicevo, preghiamo veramente che chi sta studiando questo problema possa raggiungere una soluzione. Quindi auguri di serenità, di pace a tutti quanti, ma vivere nella famiglia può essere anche un qualcosa di positivo, riscoprire il senso della famiglia. Sì, è bello anche la famiglia allargata, gli amici, tutto il resto, però innanzitutto dobbiamo riscoprire il valore della famiglia, quindi abbiamo l'occasione di stare anche con i nostri bambini, con i nostri anziani, come vi dicevo prima, che se veramente gli stiamo vicino riescono a vivere meglio questo momento di difficoltà. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In questo santo giorno di Pasqua, Dio Onnipotente vi benedica e vi custodisca nella sua pace. Amen. Dio, che nella Pasqua del suo Figlio ha rinnovato l'umanità intera, vi renda partecipi della sua vita immortale. Amen. Voi che dopo i giorni della Passione celebrate con gioia la resurrezione del Signore, possiate giungere alla grande festa della Pasqua eterna. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. La messa è finita, andate in pace, alleluia, alleluia. Rendiamo grazie a Dio, alleluia, alleluia. E tue mani